Bene ragazzi, oggi bella giornata, caldissima e proviamo una nuova visuale. Fatemi sapere nei commenti se vi piace la nuova visuale. Volevo un attimino cambiare, alternare magari un po' una visuale così con l'imbragatura sullo stomaco, sul petto e un po' nel casco, per vedere come risulta anche un po' il video. E niente, oggi andiamo al fresco perché a me piace andare al fresco quando fa caldo. Andiamo a Croce Domini, al passo Croce Domini, con le solite, qua siamo al lago d'Idro e continuiamo per la strada, e curve strette, misto stretto, andando su di là. Qua no, è già un po' più largo, misto un po' medio dai. E niente, una bella strada, è divertente, la strada del Motard, la strada del K, questa è la strada del K, eccolo qua, il mezzo. Ho tolto lo specchiettino, quello sotto qua, perché mi dava fastidio, mi distraeva troppo e io voglio, di là l'ho lasciato, ma a destra ho messo classico piccolo, non sta male, un po' col TM ne tenevo uno piegato e uno sopra, però di là l'ho messo fisso, piccolo, ci sta, per non avere ingombro sul manubrio. Comunque dai, ecco, partiamo col K, siamo ancora in una fase lo sto ancora provando per bene, mi sto trovando bene ragazzi. Questa è una moto definitiva, si parte. Ecco, come dicevo, non ho fatto ancora molti chilometri, però mi sto trovando molto bene. Se avete seguito il video passato, dove sono andato su una strada che faccio sempre tutti gli anni, bella la diga, dare sulla diga di Malga Bissina, anche lì un misto stretto bello con le curve in montagna. La cosa che per adesso, per le strade che faccio io, che non mi soddisfa molto, nel senso, sul misto stretto, nei tornanti stretto, che ha forse il pignone da 16, i rapporti originali, pignone 16-42 di corona, 16 di pignone, 42 di corona, sono troppo lunghi. La seconda, la prima, non voglio mettere la prima ai tornanti perché strappa troppa coppia il motore, non è una marcia bella. La seconda il motore diventa ruvido perché ovviamente è troppo giù di giri, quasi al minimo nel fare il tornante, ai 35-30 all'ora, anche i 25, perché tornanti stretti, cioè non è che li fai, i tornanti stretti, strade strette a 180 gradi. E allora ho già acquistato il pignone da 15, farò un video dopo dove facciamo il montaggio pignone, 2 accessori, perché penso che così almeno la seconda, la moto fa di 200 in velocità, a me non interessa, lo dicevo anche nell'altro video. Però in tutte le altre cose praticamente mi sto trovando molto bene, perché non ho ancora, ho regolato l'altezza, la sospensione dietro in modo da avere l'altezza giusta seduto, però ho lasciato tutti i settaggi così originali, per adesso non vanno male. Io sono circa 70 kg e sulle strade dissestate dove vado io in montagna così non è male, perché assorbe un po' e ci vuole, perché sennò diventa troppo rigida. Su certi aspetti il TM, per esempio, in versione stock era molto rigido, troppo rigido, difatti l'avevo smollato un po'. come sospensioni, regolazione di scatti
Ma qui c'è la comodità che si può regolare estensione e compressione direttamente qua senza andare sotto il piedino, ed è una cosa molto bella perché ti toglie la menata di andare sotto se sei in giro e vuoi dargli un attimino regolata. Però ho visto che è un buon compromesso questo della moto originale col mio peso, circa 70 kg, e mi trovo bene. Il motore è un gran motore, quando va in coppia piena che va su di giri fa l'urlo, fa un bel urlo, cioè comincia a urlare, si sente l'aspirazione. Non pensavo di avere sotto le gambe un motore così praticamente, ecco, che mi dà soddisfazione anche sonoramente, perché io guardo anche il sound del motore. E pensate che è tutto originale, con uno scarico fa paura, cioè monocilindro così fa un sound quando è pieno, che è in coppia piena, dai 4-5 mila giri in su fino agli 8.000-9.000, fa un bellissimo suono, bello pieno. E niente, adesso chiacchiero troppo, facciamo un po' di guidato, dai. Sentite l'urlo? Non so se rende, ma si parte, adesso inizia il pezzo bello. Poi il quick shifter è una figata della Madonna, cazzo, una figata della Madonna il quick shifter. È una coppia della Madonna questo motore, cazzo. E c'ho l'anti-impennata. Ho l'anti-impennata. Voglio ancora tenere tutto soft perché voglio conoscere bene la moto prima.
questa moto è la moto dal sorriso sulle labbra questa. Sì, è la moto dal sorriso sulle labbra ragazzi, non c'è niente da fare. Io il TM mi dispiace dirlo ma non lo rimpiango neanche un po', questa volta ve lo devo dire, il TM non lo rimpiango neanche un po'. Il TM non lo rimpiango neanche un po', mi dispiace, una gran moto ma questa mi sta facendo già sorridere troppo. Le mucche, devo provare la mappa 2 e così metto lo street e si toglie anche l'anti-impennata, poi cominciamo a provare bene la moto. Però adesso voglio scoprirla un po' alla volta perché sennò non è bello, non c'è gusto, cioè non è che non va così, anzi. C'è da stare attenti.